Buongiorno, buongiorno, Radio Macedo Trip. Oggi andiamo alla seconda tappa del campionato nazionale CCC Pit Bike. Andiamo a Montecchio Maggiore. Oggi seconda tappa di campionato in notturna, sono 2 ore di viaggio, siamo ancora in viaggio, questa volta siamo in solitaria. Poi naturalmente dopo la gara staremo lì a dormire, a festeggiare un po', non so cosa, però a festeggiare in generale, a stare un po' all'aria aperta, perché dopo quest'anno e mezzo chiusi in casa la voglia di star fuori era già tanta prima, figurati adesso. E ci vediamo lungo la strada, a dopo. E dopo un'ora e 35 di autostrada assordante usciamo dall'autostrada e... trattore. Passo. Trattore. E dopo il trattore siamo arrivati a Montecchio e la situazione è questa. VV Van Life, motherfucker. E qua c'è anche una Martini Racing integrale 4x4. Ma il polmine è teso? La bomba, sono tesissimo. Il polmine è teso. Garibaldi Filippo, lei ha licenza? Certo. Allora siamo qua a fare il track working dall'esterno perché la pista è questa. Sto ostinato nei sassi. E qua bisogna crederci. Qua bisogna crederci. Se ci credi arrivi. Ma che gara fate voi di arrosto? Qua? Come? Che gara fate di arrosto? La gara dei polli, guarda là c'è messo il Madonna mia ragazzi. Gli amici fortunati. Super organizzati. Bravi ragazzi. Ciao, io sono Filippo, faccio le pole, poi in gara non vado un cazzo. Benvenuti a questa seconda tappa del campionato CCC perché CCC Filo Polman. Secondo lui credo. Terzo io. Cioè, guardiamo. Sono terzo. Guarda la disparità di moto. Dunlop così, bella, questa è bella. Ah, mi chiudete merde. Mi chiudete tutto. Allora, dichiarazione a caldo qua per la partenza. Tomac Racing. Cosa che ciaffica?
ti veniva a prendere. Bravo. Madonna, questo 110 qua, che soddisfazioni che mi dà, da ultimo a terzo. Ragazzi, che gara, che sorpassi, che tenuta sta moto, prego, che tenuta, imbarazzante. Ho sbagliato la marcia in partenza, zio fa. Buongiorno, buongiorno, gara 2, occhi chiusi e full gas, me l'ha detto Fido e io eseguo. Oh, mi copiate tutte le traiettorie. Ah, questa te l'ho detta io comunque. Dai piccolina. Così mi ammazzo. Dai un attimo, lascia andare il filo, va. Ho sbagliato un paio di marce qua. Recuperiamo. Occhio! Un po' di doppiati! Oh! Via! Oh!
Vai Filo, vai! E io ho rischiato la vita per starti dietro! Bravo Filo, bravo! Non lo so neanch'io! Che gara ragazzi, tutto gli abbiamo dato, ci ho rischiato anche di ammazzarmi un paio di volte. Chiudi gli occhi e full gas, devo fare la maglietta adesso. Gara 2 terzo, bellissima, bellissima, brava piccolina, bravissima, bravissima. Brava, bravissima, bravissima, bravissima piccolina, bravissima. Che gara ragazzi, caduto tutto, terzo. Ci vediamo per il podio dopo, dai, dopo, ciao. Terzo, sì. Più popolosa questa sera. In terza posizione vediamo col 199 il grandissimo Scotti Riccardo. Grazie ragazzi. Secondo Dai, col numero 5 Gariboldi Filippo. Dai che ti è andata bene. La madonna, c'ho il contatore, che bomba! Primo un imprendibile Stanghellini Diego. Come al solito ricordatevi di iscrivervi al canale, attivare la campanella, cazzi e mazzi, e ci vediamo direttamente a Balocco e fate i buoni! e come al solito solo gas.